Primieramente intravidi il suo piè, stretto, scorrere su per gli aghi arsi dei pini, ove stuava l'aere con grande tremito, quasi bianca vampa effusa. Le cicale si tacquero, più rochi si fecero i ruscelli, copiosa la resina gemette giù pei fusti, riconobbi il colubro dal sentore. Nel bosco degli ulivi la raggiunsi, scorsi l'ombre cerulee dei rami sulla schiena falcata e i capei fulvi nell'argento pallido trasvolare senza suono. Più lungi, nella stoppia, dall'odola balzò dal solco raso. La chiamò per nome in cielo. Allora anch'io per nome la chiamai. Tra i leandri la vidi che si volse. Come in bronze a messe nel falasco entrò, che richiudeasi strepitoso. Più lungi, verso il lido, tra la paglia marina il piede le si torse in fallo. Distesa cadde tra le sabbie e l'acque. Il ponente schiumò nei suoi capegli. Immensa apparve. Immensa nudità.